realizzare questo elastico per capelli decorato. I want to show you today how to make this elastic band for the hair, decorated one. What do we need? Di che cosa abbiamo bisogno? Prima di tutto abbiamo bisogno di un elastico, an elastic for hair, a stitch marker, un marcapunto, un uncinetto e crochet, e un paio di ferri circolari da 23 cm and a pair of knitting needles long 23 cm and then some thread e poi del filo decorativo. Io ho scelto queste due rocchette molto carine e divertenti che le mie figlie adorano. E adesso vediamo come farlo. And now let's see how to make it. Eccolo qua nel dettaglio. And here it is in the detail. Prima dobbiamo fare un giro all'uncinetto e poi riprenderemo le maglie col nostro ferro per lavorare a maglia rasata. At first, with our crochet stitch, we have to crochet around the elastic band and then we will knit with our pick-up stitches and knit around. Così all'inizio e subito facciamo quella che è un'asola mobile. Ok, we make this knot. Prendiamo l'uncinetto. You take the crochet stitch, tiriamo i nostri fili, 1 e 2, we pull our threads e iniziamo a lavorare intorno al nostro elastico realizzando delle maglie basse in questo modo. Allora, riprendiamo l'uncinetto qua, i fili dentro, giriamo in tondo, rifacciamo prima una maglia, make first a stitch like this. Possiamo nascondere subito il filo tenendolo insieme al nostro elastico, così qui non dobbiamo nasconderlo, e andiamo a lavorare delle maglie basse. And we are going to crochet around. Questo ci servirà poi per riprendere le maglie. We will pick up stitches then from here. E dobbiamo farne circa 60, o quante ne abbiamo bisogno per l'ampiezza del nostro elastico. And we will make about 60 stitches, or what we need for our elastic. A questo punto, dopo aver lavorato intorno a tutto il nostro elastico, at this point, after having crocheted around all our elastic band, andiamo a chiudere. We are going to close like this. Facciamo questo and we do like this. Lasciamo la nostra maglia lì e prendiamo il nostro ferro e lo infiliamo nella nostra maglia. And this is going to be our first stitch. A questo punto andiamo a riprendere le maglie in quelle che sono le nostre, vedete, le catenelle. And here we are going to pick up stitches. Così, allora attenzione, lo prendiamo, una, 2, 3 e lo facciamo tutto intorno al nostro elastico sino a quando arriviamo a questo punto. And we pick up stitches all around our elastic band until we get to this point again. A questo punto possiamo posizionare il nostro marcapunto e iniziare a lavorare in tondo. At this point we can put our stitch marker and start working knit stitches all around. Così, iniziamo dalla prima. La prima può essere un po' più difficile perché era quella creata con un uncinetto. We start with the first one. Here it is, eccola qua. E proseguiamo. And we knit around. Before binding off, prima di chiudere le nostre maglie, possiamo fare tranquillamente anche 3 o 4 giri a maglia rasata. E poi andiamo a chiudere. Vi faccio vedere ancora un video dove vi faccio vedere come nascondere la codina in modo pulito. We can knit for 3 or 4 rounds and then just bind off all our stitches. I will show you just how to hide our thread with the needle to make a clean close. Il progetto avrà questo aspetto. And after having binded off all the stitches, our project will look like this. Spesso quando chiudiamo in tondo vediamo che c'è questo scalino. Often when we bind off in the round we see that there is this little gap between the first stitch and the last stitch. E quindi cosa facciamo? Noi prendiamo il nostro filo, lo infiliamo in un ago, we thread our needle
E poi cosa facciamo? Andiamo a cercare la prima maglia qua e passiamo la punta del nostro ago così. We look for the first stitch that we have binded off and we go through our with our nail like this, needle like this. E tiriamo and we pull. Go back to the last one, andiamo sino all'ultima, creiamo come se fosse una maglia di unione. And we create a new stitch that will make our work look neater, che farà sembrare il nostro lavoro molto più pulito. Eccoli, vedete? E poi nascondiamo normalmente la nostra codina dietro. And then we hide our tail in the back. Andiamo a cercare le piccole gobbe e abbiamo finito.